la base tolve le tastiere non posso far sentire anche perché sono solo va bene ma insomma l'abbiamo sentito anche scusate non vorrebbe dire l'abbiamo già sentito anche cantare da solo in altre occasioni anche in pubblico certo ma c'è una canzucina breve va bene si non bonsai no facciamo la un'altra delle mie parodie si va bene facciamo la struttura forse è meglio allungare i microfono no no va bene va bene va bene è la parodia di Malafemmina si in questo caso diventa Ursula questo è un pezzo che è un pezzo presente in C'è poco da ridere si anche lì si che di solito faccio in teatro con un abbigliamento tutto particolare stile il muro di cinta di Cibichero San Michele abbiamo presente e poi c'è anche una chiacchierata è il fatto Rouge che non c'entra niente con la canzoncina e ho fatto questa parodia ne facciamo la soffettina che c'è altro a fare Ursula di professione lucciola sei nata in terra sicula presso Canicatini Ursula però sei tanto crastula ma quando impari a farti lì i fatti tu e di te mi fai venire l'Urcula e poi c'è un seguito